questa è l'isola di Wauw e questa è l'isola di Wauw nell'isola di Wauw vive senza nome nell'isola di Wauw vive cilindro i bambini nell'isola di Wauw giocano felici oh Wauw i bambini non riescono a giocare però per i fiuti cilindro guarda verso l'isola di Wauw senza nome lo saluta cilindro decide di visitare l'isola di Wauw senza nome lo accoglie per svelargli i segreti di Wauw e mostra a cilindro le macchine dell'oreciclo senza nome consegna i cartelli con i simboli dei ricicli cilindro torna nella sua isola è pronto per il cambiamento cilindro insegna tutti come si ricicla vengono costruite le macchine del riciclo e così dopo poco tempo l'isola di Wauw diventa Wauw grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti